Mi pare che c'è, come si dice, molto da vediamo, sicuramente non sono in grado di dare una risposta completa a tutti i dubbi e le incertezze che hanno i compagni, perché queste le compagne e i compagni, perché ovviamente la risposta la possono dare solo i fatti, non le parole. Accetto subito la critica della compagna sull'uso improprio che ho fatto della parola filosofia. Filosofia non è una cosa, io penso anzi che uno dei problemi che abbiamo noi oggi è che abbiamo abbandonato il terreno della lotta delle idee, ci spiegano tutti i minuti che siamo ideologici solo perché abbiamo un punto di vista e così si è affermato un solo punto di vista, quello delle imprese e del capitale. Spesso si sente dire, quando uno difende, anche mi ha detto che anche ieri sera non ho visto la trasmissione, Casini diceva a un giovane che lei è ideologico, no? Perché difendeva certe cose. Mi è venuto in mente un vecchio film fatto nel nome del popolo italiano, fatto negli anni 70, dove c'era, che ha anticipato molte cose dell'Italia di oggi, dove c'era Tognazzi che faceva il giudice e Gassman che faceva l'imprenditore mascalzone, ladro, imbroglione, assassino, eccetera. E a un certo punto Tognazzi interroga questo imprenditore, gli dice: lei ha violato il fisco, ha violato le leggi sul lavoro, ha rubato i soci, ha chiuso un'azienda e ha violato le leggi sul fallimento, e l'altro gli risponde: lei è ideologico. Questo per dire che quando accetto la correzione, io intendo evidentemente la critica alla filosofia, lo intendo sulla base di un testo filosofico, la vecchia tesi di Marx su Feuerbach, dove l'ultima diceva: fino adesso i filosofi hanno spiegato il mondo, ora è il momento di cambiarlo. È chiaro che vuol dire che bisogna usare il pensiero, l'intelligenza, proponendosi appunto vari fronti di lotta, compreso quello delle idee, che è sicuramente un fronte fondamentale, il primo su cui abbiamo perso, perché se stiamo qui a discutere della vittoria di Berlusconi è anche perché sul fronte delle idee è passata una certa idea dell'inevitabilità dell'impresa, del mercato e tutto il resto. Detto questo, vorrei stare un po' più sul concreto e rispondere alle domande politiche che sono state svolte. La prima riguardava la vicenda dell'Europa. Io qui penso che sulle questioni dell'Europa noi dobbiamo dirci la verità. L'Europa che c'è oggi è un'autentica schifezza. È un'autentica schifezza l'Europa di oggi, perché è un'Europa delle banche, dei banchieri, è un'Europa dell'economia, è un'Europa che si è trovata, che è stata costruita tutta in questi ultimi anni sulla base appunto di un'idea di fondo che l'ha ispirata, che bisognava fare dell'Europa un'altra America. Questa idea è andata in crisi perché nel momento in cui è andato in crisi il meccanismo economico-finanziario americano e si è scoperto che gli americani vorrebbero invece un po' più di Europa, nel senso di Stato sociale, diritti, eccetera, questa idea è andata in crisi. Però l'Europa è stata costruita con questa idea, con l'idea del libero mercato, con l'idea del massimo di competizione. Noi siamo stati colpiti, credo tutti, no? Da quello sciopero che c'è stato. Io sono stato sabato scorso proprio alla manifestazione dei sindacati, non solo dei movimenti inglesi, anche per rilasciare un po' qualche rapporto, a quello sciopero che c'è stato a Lindsay, dove gli operai inglesi hanno scioperato come avremmo fatto noi anche qui, per essere chiari, perché di fronte al fatto che gli venivano portati lì operai italiani senza rispettare i contratti, senza sapere niente, appaltando a loro un lavoro che poteva essere appaltato a operai e con contratti inglesi. Però voglio dire, dietro c'è anche un'idea di Europa. Non dimentichiamo che noi abbiamo avuto sentenze della Corte europea che hanno detto che era libero il mercato del lavoro e che hanno condannato i sindacati svedesi, comunque la sentenza alla Laval si chiama perché ce lo ricordiamo, che erano i sindacati svedesi che avevano boicottato un'azienda lettone che aveva portato lavoratori della Lettonia in Svezia, pagati però non a livello dei salari svedesi ma a livello dei salari della Lettonia, che sono molto più bassi.
Quindi questa Europa è stata costruita in questi anni non con l'idea di estendere i diritti, ma con l'idea di estendere il mercato. Io ho l'impressione che questa Europa, questo è uno dei punti di discussione a sinistra, perché io non penso che ci possa essere una sinistra sociale di classe che dice viva l'Europa così com'è. Questa Europa è un'Europa costruita contro i lavoratori e i loro diritti, per fare il mercato. Adesso non funziona più, ma non ce n'è un'altra di ricambio. Infatti adesso non sanno cosa fare. Oggi ci sono metà dei paesi europei, quelli dell'est d'Europa, che avrebbero bisogno probabilmente di una quantità enorme di aiuti pubblici. Adesso dico una battutaccia, tra un po' chiederanno il ritorno del comunismo perché si stava meglio prima, perché si sono illusi su quei paesi lì della nuova, non è vero, ma voglio dire che quei paesi lì si sono illusi che la via di uscita da un socialismo burocratico che era sicuramente non funzionava più, fosse il capitalismo selvaggio. Adesso rischiano di non avere più né l'uno né l'altro, di essere paesi, e però l'Europa su questo non ha deciso niente, l'Europa non c'è, ci sono interessi diversi, non è in grado di fare una politica. Cos'è l'Europa? È la Gran Bretagna che sostiene la politica di finanziare al massimo ancora la speculazione finanziaria, o è la Gran Bretagna, o è la Francia e la Germania che dicono sosteniamo prima di tutto il sistema industriale? Cioè qual è la politica? Non c'è l'Europa. Io credo che una delle finzioni che ci sono oggi è l'Europa. E io credo che una sinistra oggi che sull'Europa questo forse è uno dei punti di maggiore poi ogni tanto si dice l'Europa però almeno ha condannato Berlusconi quando fa le non possiamo basarci solo su questo, cioè non possiamo basare un giudizio positivo sull'Europa solo perché abbiamo il Presidente del Consiglio più impresentabile d'Europa, per cui anche negli altri paesi europei fa brutta figura. Non basta per costruire una politica economica, questa è la sostanza. Quindi io credo che l'Europa vada ricostruita, non credo che si possa saltare questo passaggio, e quindi non credo che sia ogni tanto anche nelle nostre file ci sono quelli che fanno, come si dice, dei bei discorsi, li considero anch'io bei discorsi, sono d'accordo, ma che non hanno nessuna concretezza. Contratto europeo è una bellissima parola, ma chi lo fa? Su quale basi? Per dire una cosa, un contratto europeo lo facciamo sulla base dei salari svedesi o dei salari della Lettonia? Questo è il punto, cioè estendiamo a tutti i salari svedesi o facciamo un salario che è minimo europeo, che sarebbe oggi un'idea di salario minimo europeo che sarebbe oggi probabilmente di 300 euro al mese. Un salario minimo europeo di 300 euro al mese, che cosa vuol dire in Italia? Vuol dire che ci calano il salario a tutti, a metà, cioè vuol dire un abbassamento generale dei salari. Quindi io credo oggi che la costruzione di una diversa dimensione europea, che pure è necessaria, non parta dall'alto, cioè dalle istituzioni europee così come sono oggi, ma dalla ricostruzione di vincoli di solidarietà che passano tra varie cose. Certo, se noi riuscissimo a costruire già, non so per dire, nelle grandi aziende europee unità tra i lavoratori contro i licenziamenti,